Oggi a tartufi con le mie due pesti. Dov'è Diana? Dov'è? C'è lì? Dov'è? No, era solo una crosta di un tartufo vecchio. Lì c'è, lì c'è bella. Dov'è? Lascia, lascia. Brava, brava, brava. Eccolo, ecco qui, guarda che bello, guarda che bello, brava, brava. Brava, brava, to, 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 to qua, vieni, vieni, to, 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 brava, bello quello eh, tieni, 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 ta' giù. Ecco. Abbiamo questo bel tartufone. To, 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 dammi qui, dammi qui che quello è bello, brava, guarda com'è grosso, brava, brava, to, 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 bella. Diana, Diana, butta giù, to, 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 bello questo brava gagina mia brava gagina brava brava questo era bello brava gag butta giù questo è mio lo sai va via Diana vieni Diana brava brava gagina brava gagina brava gagina brava gagna brava gagina brava gagina Grazie a tutti.